della sazietà, così tremendamente invitante, così ben innescata, diversa dalle altre, ondeggiava che sembrava libera, liquida. Giustificazioni si fa presto, ma è tardi. Tardi perché è un ferradunco piantato nel labbro. Molto dolore. Molta umiliazione. Ha beccato bene il bastardo, un professionista. Sta a vedere che si tratta proprio del vecchio Santiago. Grande pescatore. Passato tempo, il Loncino continua a lacerare, a togliermi le forze. È inutile provare a girare su se stessi per cercare di sganciarlo dal labbro, quel ferro ormai ha sposato le mie carni. E il pescatore tiene la lenza sempre in tensione. È vigile, è bravo. A parecchi metri di profondità mi trascino questo legno. La mia croce. Se su quella barca c'è davvero Santiago, allora posso provare a sfinirlo, obbligarlo a lasciarmi andare. Anche se ferito posso fare 3 nodi e portarlo nell'oceano più denso. A quel punto, o lui o me. Dai, vecchio! Quanto credi di resistere senza né bere né mangiare? Quanta forza ti resta ancora in quelle mani artritiche? Dai, vecchio, taglia quella lenza e lasciami andare. Lasciami andare.
Perché ho mosso quel ferro, eppure lo sazio. Che sia un predestinato attore di una perversa legge di natura che mi condanna vittima sacrificale. Mollami! E allora dai, grande pescatore, continua a venire con me. Lontano, sempre più lontano. E se poi viene la tempesta, allora sì che mi divertirò a vedere come te la cavi con quella tua barchetta a remi e quella stupida vela rammendata. E poi, basta pensare. Un pesce non pensa. Un pesce nuota. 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 Ma forte, tanto da prendersi gioco di me. Forse così, forse si diverte con crudeltà, dandomi lenza con le sue giovani mani robuste, tanto callose da resistere ai miei strappi. Quasi sicuro che sia un pescatore vecchio. Forse non Santiago, ma vecchio. I giovani non hanno pazienza. A questa distanza dalla costa avrebbe già tagliato la lenza, avrebbe fame e sete. C'è aria di tempesta. La stanchezza mi ha fatto salire di parecchi metri e se il pescatore adesso si sporge può vedere la mia enorme sagoma che continua a filare ma un po' più lentamente.
La ragione di Stato esiste anche in mare, e forse ancora di più. Pesce grande mangia pesce piccolo, tutto qui. E se dunque esiste un carnefice, deve esistere necessariamente la sua vittima. Poco importa se grande e grossa. Su quel guscio c'è un nobile pescatore, forse il migliore, e merita la sua pingue preda, il marlin più grande di questa ricca baia. Se sei tu, vecchio, allora mi arrendo a te, ti consegno le mie carni e la mia spada che vanterai contro quella comunità di pescatori rancorosi che mai hanno avuto il tuo coraggio. Vengo a vederti, strano pescatore. Se ti scoprirò giovane, colmo di prontitudine, allora punterò la tua barca, m'hai capito? Sarà corpo a corpo. Se ti scoprirò Santiago, allora sarai la mia ragione. Non sto faticando molto a salire in verticale. Tutta l'energia residua è concentrata nella coda, pronta nella prodezza. Se avessi le palpebre chiuderei gli occhi, ma che servirebbe? Appena un lampo e sono fuori, un salto miracoloso, definitivo. L'acqua salmastra mi offusca la vista, ma riesco a vedere una figura stanca e stremante, a schiudere la bocca stupita. Solo dopo la torsione finale della piroetta che incontro finalmente il suo sguardo. Se fosse più vicino potrebbe vedere le mie lacrime rassegnate, le stesse che sgorgano commosse, che scavano